Il fiume Liri, lungo circa 120 km, nasce nella sorgente marsicana e si sviluppa tra l'Abruzzo, il Lazio e la Campania, fino a sfociare nel Martirreno. Anticamente segnava il confine tra il Lazio e il Sagno. Oggi Liri presenta una biodiversità importante da salvaguardare. Delle sue acque torrentizie, fredde, limpide e ben ossigenate, la trota fario è la specie predominante. L'Abruzzo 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 L'Abruzzo